nella città scontrosa il cielo è nero nero l'aria come una bava invischia e bagna il mio pensiero è torbido nella città scontrosa cerco un filo di gioia nei tempi lontani che mi sembravano migliori e invece erano fuggenti e sospirati come questi i giorni corrono e gli anni rovinano con le loro miserie e le poche gioie in un tempo miserabile il cielo è nero nero l'aria invischia e bagna come una bava che vita di merda commento è la condizione umana la migliore che la tua evoluzione si poteva permettere per meritarsi di più